Ciao, benvenuti a Learn from the Case, come stai? Oggi voglio proporre di parlare dell'amiloidosi. Qui vedremo più che altro l'amiloidosi primaria e presto anche le altre topologie. L'amiloidosi costituisce un gruppo eterogeneo caratterizzato dalla deposizione extracellulare di materiale proteico fibrillare autologo e con una struttura molecolare molto specifica, nota che come struttura molecolare terziaria con deposizione beta piegata. Questa caratteristica struttura molecolare della sostanza amiloide è responsabile dell'insolubilità dei depositi di amiloide e della loro resistenza alla digestione proteolitica. Come conseguenza della stabilità molecolare della proteina fibrillare amiloide, il deposito di amiloide provoca progressivamente la sostituzione e la distruzione del parenchima negli organi colpiti, causando varie alterazioni funzionali a seconda della posizione e della intensità del deposito. Il termine amiloide è dovuto al fatto che è simile alla cellulosa o all'amido nella colorazione con iodo e acido solforico, anche se attualmente la congofilia o la positività al rosso Congo è il criterio utilizzato per diagnosticare la malattia. La sostanza amiloide è fondamentalmente formata di la proteina fibrillare amiloide, che definirà ogni varietà di amiloidosi, la componente P dell'amiloide, comune a tutte le varietà, e glicosaminoglicani, eparina, solfato, proteoglicane e calcio, in quantità minime. Ad oggi sono state descritte più di 50 diverse proteine fibrillari con la capacità di sviluppare depositi di amiloide. Classificazione. L'amiloidosi può essere classificata in base alla distribuzione dei depositi di amiloide in forme localizzate e sistemiche e alla proteina fibrillare costituente specifica per ciascuna varietà. La terminologia utilizzata nella classificazione della malattia amiloide include due lettere. La prima è A, per amiloide, e la seconda lettera si riferisce alla proteina fibrillare specifica o a criteri clinici importanti. Quindi, amiloidosi AL, amiloidose da catene leggere, detta anche amiloidosi primaria, che vedremo in questo video. Presto approfondiremo esclusivamente questo tipo di amiloidosi. Amiloidosi AA corrisponde alle forme di amiloidosi secondaria legate a processi infiammatori cronici di origine infettiva, immunologica e neoplastica, includendo in questo gruppo le amiloidosi associate a malattie autoinfiammatorie, febbre mediterranea familiare, sindrome periodica associata al recettore del fattore di necrosi tumorale, sindrome autoinfiammatorie associate alla criopirina, sindrome da iperglobulinemia D, artrite piogenica, pioderma gangrenoso e acne. Amiloidosi AF. Sotto questo nome sono incluse diverse forme di amiloidosi ereditaria autosomica dominante, principalmente la polineuropatia amiloide familiare e la varietà cardiomiopatica, tipo danese. Amiloidosi AH. L'amiloidosi associata all'emodialisi costituisce una varietà di amiloidosi sistemica descritta in pazienti con insufficienza renale cronica allo stadio terminale e sottoposti per periodi prolungati, più di 5 anni, a trattamento sostitutivo con dialisi, in particolare emodialisi.
ALECT2 amiloidosi corrisponde a una varietà di amiloidosi sistemica recentemente descritta nella popolazione ispanica, con coinvolgimento renale ed epatico. La proteina fibrillare amiloide è LECT2, chemiostasina 2, derivata dalle cellule leucocitarie. La etiologia è sconosciuta, con sospetta componente genetica, a causa della predominanza razziale e dell'aggregazione in alcuni polimorfismi. Un'altra classificazione è quella delle forme localizzate. In questo gruppo rientrano la varietà di amiloidosi con depositi localizzati o selettivi in determinati tessuti o organi di carattere locale. L'amiloidosi endocrina sono forme localizzate di amiloidosi in relazione ai tumori endocrini, in particolare del sistema APUD, Mean Precursor Uptake and Decarboxylation. Esiste una relazione intima tra la proteina fibrillare amiloide caratteristica di ciascuna varietà e l'ormone sintetizzato e secreto dal tumore. La varietà più comune è quella associata al carcinoma midolare della tiroide, secernente calcitonina. Nei pazienti affetti da diabete mellito di tipo 2 si riscontrano depositi di amiloide nelle isole di Langerhans in più del 90% dei casi. La proteina fibrillare depositata è il polipeptide amiloide delle isole, IAP, chiamato anche amilina, secreto insieme all'insulina. Il ruolo patogeno dei depositi di amilina è sconosciuto, ma probabilmente partecipano attivamente allo sviluppo del diabete di tipo 2. Può anche essere classificata come amiloidosi senile, cerebrale, cutanea, EC. In questo video voglio parlare nello specifico dell'amiloidosi AL, che è l'amiloidosi primaria, e dall'inglese light chain amyloidosis o amiloidosi da catene leggere, da qui la L. Voglio presentare un caso tratto dalla rivista spagnola Casi clinici di medicina interna che hanno chiamato epatiti fulminante in un paziente con amiloidosi primaria con risposta ematologica completa. Presentano il caso di un maschio di 41 anni senza abitudini tossiche note, con una storia di infezione cronica da HCV di genotipo 1B, senza malattia epatica secondaria. Tratto 2 anni prima con Onbitasvir, Paritaprivir, Ritonavir ed Esavovir, ottenendo una risposta virale sostenuta. 4 anni fa è stato sottoposto a trasposizione del nervo radiale sinistro e rimane in trattamento con FANS, farmaci antinfiammatori non steroidei, e tapentadolo, a causa dello scarso controllo del dolore post-operatorio. Non riporta alcuna storia familiare rilevante. Visita per episodio di dolore addominale accompagnati da diarrea acquosa senza prodotti patologici e vomito alimentare biliare da 3 mesi. Non aveva avuto perdita di peso o sanguinamento digestivo macroscopico. Nelle ultime 24 ore ha riferito la comparsa di edema agli arti inferiori e alla borsa scrotale, senza associata sindrome minsionale, oliguria, dispnea o altri sintomi. L'esame fisico all'esame oggettivo era emodinamicamente stabile, in buone condizioni generali, eupnoico e afebrile. L'occultazione cardiopolmonare mostrava ipofonesi alle vasi polmonari, adome senza semiologia acidica o altri reperti ad edema foveo fino alle radici degli arti inferiori e alla borsa scrotale. Come prove complementari dall'esame del sangue si distinguono i seguenti risultati: emoglobina
17,4 grammi per decilitro. Sono presenti sullo schermo i valori di riferimento relativi al laboratorio che ha effettuato gli esami. Biochimica con funzionalità renale, ionogramma ed enzimi epatici normali, proteine totali 4,3 grammi per decilitro, albumina 1,2 grammi per decilitro, dislidipidemia con colesterolo totale 447 mg per decilitro, LDL 308 mg per decilitro e trigliceridi 245 mg per decilitro. Livelli di troponina I sierica 1,4 microgrammo per litro e ProBNP 15.368 picogrammi per millilitro. Virus delle epatiti B e HIV negativi, carica virale HCV non rilevatibile. Lo studio sull'autoimmunità, ANNA, anticorpi, anti-PLA2R, anticorpi antimembrana basale, glomerulare, complemento, contra delle immunoglobuline, determinazione della crioglobulina ERF, reuma factor, era normale o negativo. È stata eseguita una radiografia del torace ed era normale. L'elettrocardiogramma evidenziava un ritmo sinusale a 100 byte per minute con bassi voltaggi R minore a 5 mm nella derivazione degli arti e minore a 6 mm da B3 a B6. E l'analisi delle urine delle 24 ore rilevava una proteinuria di 2,76 grammi. L'ecografia renale ha mostrato iperecogenicità del parenchima renale e perdita di differenziazione corticomidolare. La biopsia del midollo osseo ha rivelato plasmocitosi irregolare con aree di infiltrazione fino al 20%, con coespressione di CD138 e CD56 plus o positivo. I livelli sierici delle catene leggere K, le vere sono quantificati 14 mg per litro. Catene leggere lambda, le vere 178 mg per litro. Si determina il rapporto K-lambda 0,08. La biopsia renale ha rivelato risultati compatibili con l'amiloidosi da catene leggere. È stata eseguita una biopsia del grasso addominale che è risultata negativa alla colorazione rosso Congo. L'elettrocardiogramma mostrava un aumento dello spessore della parete e un lieve versamento pericardico, suggestivi di una patologia infiltrativa incipiente senza evidenza di cardiomiopatia restrittiva o disfunzione diastolica. Inizialmente è stata diagnosticata la sindrome nefrosica ed è stato iniziato il trattamento con enoxaparina, un farmaco antiproteinurico a base di enalaprilo e furosemide, e atorvastatina. Il paziente ha sviluppato diarrea e vomito che ne hanno impedito l'assunzione, cosa che gli ha fatto perdere 8 kg di peso in un mese, accompagnati da aumento dell'edema agli arti inferiori e da ascite franca, senza versamento pleurico. Il trattamento è associato ad amiloride e idroclorotiazide. È stata richiesta un'ecografia addominale ed è stato riscontrato un fegato con ecogenicità diffusamente aumentata in relazione a steatose senza lesione focale, asse plenoportale pervio, abbondante liquido libero intraaddominale anecogeno
si identifica nella distribuzione periepatica, periesplenica, nella pelvi e in misura minore in entrambe le fosse iliache. Inoltre è stata eseguita una coloscopia fino alla valvola iliocecale senza reperti di rilievo e sono state effettuate biopsie del colon che dimostrano la presenza di depositi di materiale amiloide con immunoistochimica negativa per la proteina amiloide A e positiva per le catene lambda. Il paziente inizia con segni di disautonomia dovuti a ipertensione arteriosa e disfunzione erettile e presenta paralisi faciale periferica completa bilaterale. Lo studio viene ampliato con la risonanza magnetica cerebrale e cervico-faciale, dove si osserva un aumento del tessuto adiposi nei compartimenti cervicali e sopraclavicolare bilateralmente. Il trattamento chemioterapico è stato iniziato con il regime C-Borde, ciclofosfamide, bortezomib e desametasone, senza ottenere una risposta dopo 3 cicli. È stato iniziato il trattamento di seconda linea con daratumumab, ottenendo una risposta ematologica completa dopo 4 cicli. Nonostante il raggiungimento della risposta ematologica e della tripla terapia diuretica, il paziente sviluppa anuria, iponatremia grave e insufficienza renale acuta rapidamente progressiva. Si inizia quindi il trattamento con emodialisi. Improvvisamente il paziente sviluppa iperbilirubinemia, ipoglicemia ricorrente, iperammoniemia, coagulopatia, ascite refrattaria e livello di coscienza depresso. Sono state escluse la possibile chemiotossicità e l'eziologia infettiva di questa insufficienza epatica. Infine, il paziente è morto 10 mesi dopo l'esordio clinico della malattia. La diagnosi è amiloidosi primaria con insufficienza epatica fulminante. Discussione e conclusioni. L'amiloidosi primaria fa parte di un gruppo eterogeneo di malattie caratterizzata da deposito amiloide nei tessuti e danno da organo. Cuore e rene sono i 2 organi più frequentemente colpiti dall'amiloidosi primaria. Altri organi colpiti sono il tratto gastrointestinale, il sistema nervoso periferico e il sistema nervoso autonomo. E dice: il nostro paziente presenta dati suggestivi di coinvolgimento del tratto digestivo, dolore addominale, diarrea, vomito. Essendo la diarrea la manifestazione gastrointestinale più frequente e può essere dovuta sia al coinvolgimento del tratto digestivo dovuto all'amiloidosi sia allo sviluppo della disautonomia amiloide. Le forme cliniche più frequenti di coinvolgimento renale nell'amiloidosi primaria sono la sindrome nefrosica e la insufficienza renale rapidamente progressiva, entrambe sviluppate nel nostro caso, che sono fondamentali nel processo diagnostico ed entrambe sono state documentate istologicamente. Il paziente ha presentato anche dati suggestivi di coinvolgimento cardiaco, epatico e del sistema nervoso periferico e autonomo. Il coinvolgimento epatico è descritto fino al 70% delle autopsie di questi pazienti e la maggior parte è asintomatica. I sintomi più frequenti sono perdita di peso, astenia e dolori addominali. Meno frequenti sono anoressia, sazietà precoce, nausea e disciusia. All'esame oggettivo è comune riscontrare epatomegalia e meno frequentemente ascite o esplenomegalia. I casi di amiloidosi epatica sono associati nel
70 a 80% a sindrome nefrosica, insufficienza cardiaca, congestia, ipotensione ortostatica e neuropatia periferica. Manifestazioni molto rare comprendono ipertensione portale, rottura spontanea del fegato e insufficienza epatica acuta, generalmente sotto forma di colestasi intraepatica progressiva. Dice che tutte queste manifestazioni sono associate ad un'elevata mortalità. In caso di insufficienza epatica acuta, le opzioni terapeutiche comprendono il trattamento con desametasone, melphalan e bortezomib, così come il trapianto di fegato. Sia l'insufficienza epatica acuta che l'insufficienza renale rapidamente progressiva, anche con la necessità di terapia sostitutiva renale, sono due situazioni descritte in questi pazienti. Nonostante abbia ottenuto una risposta ematologica completa, questo paziente di 41 anni ha sviluppato un'insufficienza epatica fulminante ed è morto. Non disponiamo di una biopsia epatica che confermi l'infiltrazione di amiloide nel fegato, ma è una implicanza nota, sebbene non sia chiaramente descritta in letteratura in paziente con risposta ematologica completa. Quindi, specificando un po' l'amiloidosi primaria o amiloidosi AL, amiloidosi da catene leggere, è la forma più comunemente diagnosticata dalla malattia e rappresenta l'85% di tutti i casi nei paesi sviluppati. Nell'amiloidosi primaria, le fibrili che compongono la sostanza amiloide sono costituite da una proporzione variabile di una catena leggera, K o lambda. La catena leggera è più spesso lambda che K. Rapporto 2:1. L'incidenza annuale è di 0,9 nuovi casi ogni 100.000 abitanti all'anno. I sintomi più comuni sono stanchezza e perdita di peso. Si possono osservare anche dispnea, edema, parestesie, sincope, ipotensione ortostatica o alterazione del tono della voce. Un quarto dei casi presenta epatomegalia e il 10% presenta macroglossia. La propora sul viso e sul collo, in particolare sulle palpebre superiori, è un reperto comune. Quadro clinico ed esami complementari. Le sindrome associate all'amiloidosi primaria sono sindrome nefrosica e del tunnel carpale, insufficienza cardiaca congestia, neuropatia periferica e ipotensione ortostatica. Manifestazioni meno comuni sono la sindrome da malabsorbimento e l'epatomegalia gigante. L'esistenza di qualsiasi di questi sindromi in presenza di una componente M sierica o urinaria è altamente suggestiva di amiloidosi primaria. La insufficienza cardiaca congestia si verifica in circa il 30% dei casi. L'elettrocardiogramma mostra frequentemente bassi voltaggi e aritmie. La ecocardiogramma o la risonanza magnetica cardiaca sono tecniche molto utili nella valutazione della cardiomiopatia amiloidotica. La biopsia endomiocardica è positiva praticamente in tutti i casi. Un sesto dei pazienti presenta ipotensione ortostatica. La sindrome nefrosica compare in un terzo dei pazienti al momento della diagnosi, ma raramente durante il decorso della malattia. Nell'80% dei casi presenta proteinuria e nel 20% il livello di creatinina è superiore a 2 mg per decilitro. Circa il 15% dei pazienti presenta una nefropatia periferica. La neuropatia è più sensoriale
che motoria, prevalentemente distali, simmetrica e progressiva. I pazienti con itero colestatico, che sono pochi, hanno una prognosi sfavorevole. L'elettroforesi sierica mostra una discreta banda omogenea nella metà dei casi e ipogammaglobulinemia in un quarto, mentre nel resto è normale. Quando viene seguita la immunofissazione sierica e urinaria, nel 90% dei casi si riscontra una componente EMA. Il numero medio di plasmacellule nel midollo osseo è del 6%. La maggior parte dei pazienti presenta un aumento significativo delle catene leggere libere amiloidogeniche nel siero e un rapporto K-lambda anomalo. Circa il 15% dei pazienti presenta un deficit del fattore 10 delle coagulazioni. La diagnosi di amiloidosi si basa sulla presenza di sostanza amiloide nei tessuti. La possibilità di amiloidosi primaria deve essere considerata in qualsiasi paziente con una componente emeserica o urinaria e una qualsiasi sindrome caratteristiche dell'amiloidosi. Nel 90% dei pazienti è presente una componente emesierica o urinaria, oppure è possibile dimostrare una popolazione monoclonale di plasmacellule nel midollo osseo. L'iter diagnostico iniziale consisterà in una biopsia del grasso sottocutaneo, che risulterà positiva nell'80% dei casi. Se l'esame risulta negativo, si procede con una biopsia retale, che risulta positiva nel 70% dei casi. Se queste biopsie risultano negative, verrà seguita una biopsia dell'organo presumibilmente interessato. La sopravvivenza mediana dei pazienti affetti da amiloidosi primaria è compresa tra 2 e 3 anni e dipende fondamentalmente dalla sindrome associata. Pertanto è inferiore a 6 mesi nei pazienti con insufficienza cardiaca, mentre supera i 5 anni quando la sindrome associata è la polineuropatia. I fattori prognostici fondamentali sono la malattia cardiaca misurata mediante biomarcatori cardiaci, troponina e NT-proBNP, o mediante tecniche di imaging come l'ecocardiogramma e la risonanza magnetica cardiaca, e la quantità di catene leggere libere nel siero. E per il trattamento, la combinazione di melphalan e prednisolona produce un tasso di risposta del 20%. Nei pazienti con sindrome nefrosica senza insufficienza renale o malattia cardiaca, il tasso di risposta aumenta al 40%. La combinazione chemioterapica con la quale sono stati riportati i migliori risultati è stata quella di melphalan desametasone, tassi di risposta del 70% con CR del 30%. Da notare che nei pazienti trattati con melphalan la probabilità attuariale di sviluppare sindrome mielodisplastica o leucemia acuta dopo 3 anni e messo di follow-up è del 21%. I nuovi farmaci già utilizzati nel MM, in particolare bortezomib, e in misura minore lenalidomide e pomalidomide, possono essere molto utili nel trattamento dei pazienti affetti da amiloidosi primaria. In questo senso, la combinazione più utilizzata è ciclofosfamide, bortezomib e desametasone. Un altro farmaco molto promettente nel trattamento dell'amiloidosi primaria è daratumumab. È infatti in corso uno studio randomizzato
che confronta l'efficacia di ciclofosfamide, bortezomib, desametasone rispetto a ciclofosfamida, bortezomib, desametasone più daratumumab. Un'altra opzione nei pazienti non candidati al trapianto autologo è l'associazione di melphalan, desametasone e bortezomib. Nei pazienti di età inferiore a 65 anni, senza malattie cardiache gravi, il trattamento con alte dosi di melphalan seguito da HCCT autogeno è il trattamento di scelta. Voglio menzionare le caratteristiche della gammopatia monoclonale di significato indeterminato. Componente M minore 30 grammi per litro, plasmacitosi medullare minore a 10%, assenza di lesioni osteolitiche, livello di emoglobina normale, funzione renale normale, assenza di sintomi attribuibili alla gammopatia monoclonale. Ebbene, con questa ultima parte vi saluto oggi. Come sempre, siete invitati a lasciarmi i vostri commenti o domande. Grazie per l'attenzione. Stammi molto bene.